I sindaci del litorale chiedono a gran voce una soluzione al problema sicurezza nelle località balneari, un problema che non è solo di Jesolo. Lo fanno attraverso una lettera definita risoluta che ha una lista di destinatari lunga e di alto profilo istituzionale: il ministro dell'Interno Luciana Lamorgese e del Turismo Massimo Garavaglia, il presidente della regione Zaia e il sindaco della città metropolitana di Venezia Brugnaro, il prefetto di Venezia Vittorio Zappalorto e il questore Maurizio Masciopinto. Noi abbiamo dato il nostro sostegno a Jesolo e al suo sindaco, ai suoi assessori e abbiamo ovviamente scritto a tutte le autorità. Attendiamo oggi dei segnali concreti, importanti e soprattutto che si tenga conto che la costa veneta è una realtà dal punto di vista economico davvero fondamentale e devono essere dati gli strumenti necessari per ben amministrare. Nella lettera inviata dopo un confronto con gli altri primi cittadini, la presidente della conferenza dei sindaci del litorale veneto, Roberta Nesto, torna a chiedere a gran forza lo status di città balneari, ma al momento la priorità assoluta è il rafforzamento della presenza di forze dell'ordine. Noi passiamo da numeri relativamente esigui a grandi città e quindi siamo città fisarmonica, abbiamo bisogno di strumenti e abbiamo bisogno di forze, non possono bastare le polizie locali che pur fanno un grande lavoro.